Boy. Sì, noi Zara. Zara, ti. Okay. Oh. Ti faccio anche a te, va? Anche la cosa non va più bene. Cosa? Prima appoggiavo sulla barba e respiravo, adesso che non respiro più. Flav, dimmi, perché porta quel mascherina? Non si vede tu con la tua faccia. Cosa c'è? Non c'è nessuno qua. Siamo solo noi. I told him that he need to wear mask. He don't need to wear mask. Ganun pa? Freaky sad. Sono triste. And let's go to the hazelnuts farm. So as you see, wala pa yung mga dahon, mga langga because it's taglamig pa here. And then, tinatanggal namin yung mga napuputol sa snow. Tapos tinatapon namin dyan sa gitna para malinis yan after winter. Yan. Kailangan namin yan gawin whole spring. Daming ginagawa dito pag spring. Paglilinis pa lang nito, ganito. Yan. Sa gitna. Tapos ito. Sa gitna din. Pagkatapos, ngayong spring, dinadaanan siya ng traktor. Tinitrain siya kumbaga. Yan, dadaan ng traktor dyan. Tsaka, mawawala yan sila. Tinitrain siya. Ano ba yung train siya ng Tagalog or English? Maganda din dito pag summer kasi green na green lahat yung hazelnuts.
mia moglie mi dice sempre che sono bello, Certo. ma io gli rispondo sempre come il No. dalla padella. Lo sai che ti somiglia? Ho ragione più io che te. You look like confused, I guess. For me, yes. For me no, Yes. no, Yes. for me no. Yes. No. Hi. Hi. Hi, babe. Pahingi ng ilong. Hi, Zara. Zara. È lei che ti chiama e vieni da me. Cosa ti ne? È bello quando ti salta addosso. So we have... Devo vedere il sorso dall'acqua se ha funzionato. Va bene. So, ang hazelnuts may lalaki at babae siya. Makikita siya, female and male. May bulaklak tayo. Okay, that is male ng hazelnuts. And the female is yung maliit na bulaklak. Yan. Ito yung maliit na bulaklak. So, yun. Ito. Nagproproduce siya ng fruit when it's the male. Magiging ano siya yung polvore niya na ano ba yun sa English or Tagalog? Polvore. Yan, pinapakita. Yan, magpo-produce siya ng hazelnuts. Yung powder ng male. So, ang ganda ng nature, no? Like this. Then, magpo-produce siya ng hazelnuts. So, ito yung female. Yan, yung may bulaklak. Kaya pag maraming female at male, makikita namin yan during winter. Malalaman namin kung marami kaming hazelnuts this year or every year.
the lava. Guarda, visto il gazebo marino. Non c'è più. Ah, questo qua. Qua sotto c'è il gazebo. See? Guarda, adesso è pieno. Baka nagtataka kayo guys na tinatali namin si Jara is because period niya ngayon, baka mag-escape siya. Hi. Hi. Adesso anche la tua amichetta non c'è oggi. La tua amichetta. Te che non c'è. Hanno fatto l'altare lì. Sull'altare lì. Tjena. Så, ang lamig. Non sono più io senza barba. Non mi trovo più. Stavo meglio prima. No, stai bello così. Stavo meglio prima. No, stai bello così. Ang lamig. Super lamig. Guarda, sono in mezzo ai rami di una ciula così. Ah, aspetta, wait. Bella nel sole. Tramonto o alba? Il tramonto. L'alba è al mattino. Ah. Puoi farmi foto? Che non... Ma si passa di qua. Dove vai? Io non posso. Sì, avanzavi di saltare. No, e posso sì volare, è bagnato. Ah, adesso non c'è burro, forse scivola. So this is our new grapes. Ito yung maliit na grapes na. Love, quando l'hai piantato questo? Quando tu eri in Filippina con lockdown. My husband planted this when I was in Philippines. This is last year pa lang. So maliliit pa sila. Okay, this is baby grapes. That is baby grapes. So hindi pa siya mag-produce. This is white wine. Ito yung puting ubas. Kung sa atin pa yan, mga baboy halas, dumadaan sila dito, yung mga baboy halas na yan. Ito yung baboy halas na mama. Tsaka yung maliit na baboy halas. Yung wild animals. Yes. Look at that print. That footprint. So this grapes is already 10 years. So you can see, kinakat namin ito
masyado. So this is 10 years. 10 years namin na grapes. Tapos nilalagay namin sa gitna yung mga kahoy na hindi ginagamit. Like nito, para daanan siya ng tractors. Pag daan ng tractors, malinis na siya. So kailangan pag tinatanggal dito yung rami, kinakat namin. Tapos nilalagay sa gitna. Hirap ma-explain. This is family farm, ha? Sa pamilya to ng asawa ko at sa kanila. So, ito pa chibudera. Kung sila gabena. Puso probara. So, dyan nilalagay yung. So, hindi siya guys, hindi ko sinatanggal ko. Yan. Puso probara. Oh. Kanina lang, uli. Oh, ito. Così? Eh? Così? Devi stringere forte, eh? No, no. Non siamo. Così? No. Vieni di qua. Seguimi. Così? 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 Con una mano non si riesce. Beh, Poi fai girare questo più corto. ok, sotto. Da sotto verso sopra. Poi, E stringi. Tieni duro, duro, duro. poi, Poi fai così. poi così. Poi giri. Bravo ka sa'yo, no? No, so, di ba lang ko? Bravo. So, ito yung ginagamit namin. Ano? So, we use this. Perché con quello si fanno anche i cestini. You know. Ano yun? Ah, okay. So, ito yung ginagawa din ng basket sa unang panahon. Yung mga ginagawang basket. So, sulit siya. Hindi siya mapuputol. Pwede faccio. Ah. Provo. Fammi video. Ok. Devo tenere questo. Devi tenere scios. Questo. Duro. Poi così. Poi salti. Poi, Non subito lì, ma un po' più giù. così. Sì, però devi tenerlo duro, duro. Poi pieghi su. Muntik na. È quasi. Ok. Tienilo più Tu lungo. fai video così. Dai. Poi, Devi tenerlo stretto. Non deve esserci sto buco. so così. E girare. Ecco così. Più o meno, eh. Quasi. Ok. Così. Così. Dai. Così. Anche adesso piega su. Più o meno. Yay! That's simple. Ang galing ng biyanan ko, oh, maglega. So, nilalagay yung rami sa gitna for the tractor. Dadaan na lang yung tractor. Così è prima e di sopra dopo. Così prima. Come sopra dopo. Sì. L'hai detto? Prima ci sono i rami, poi la trizza fa così. Ay, che freddo. Ang lamig. So, may fogs today. Andiamo a casa. Perché lì? Troppo lontano. Vuoi passare lì? No, qua va. Là dove c'è già 30. Ah, ok. Hi, Tara. So, this is nice, you know? Questo è del 1990. Yung grapes na to is kaedad ko lang. Yung area na to. This area is 27 years. Ha un anno in più di te. Oh, so 29 years. Almost 30 years na yung grapes na to, mga langga. Lamig. Ang sisipon. Katugnaon. Ah, relativamente che fa freddo. Penso a Maria Chris. Che ha meno 30. Shout out sa may kaibigan ko nasa Norway. Super lamig doon. Malamig na dito pero mas super lamig doon. Mamma mia, io ho preso il freddo. Hi Dara. Non tira più. L'ho fatta saltare e si è stancata. Poverina, va? Però gli fa bene, eh? Per le ossa. Sì, no? Non ha finito più male, eh? Ah? Secondo me ha finito prima di staccare lei oggi. È andato lui? Stamattina c'era. Allora ha finito. So, yun. Wait na tayo sa bahay. So, ipapakita ko yung video sa inyo pag ano na. May i-upload ako na. Bello, automatic. Pag summer dito maganda, pero sobrang itim ko din. Bello, quando state a fare video anche na.
ancora loro lì. Ciao Zara. Boh. Io ho visto una macchina, una macchina. Nuovo freddo. So, may Pilipina dyan na nakatira. At sa kanila din yung farm na yan. Lahat yung grapes din sa baba. Yan. Shout out to Ate Adele Terado. Hi Te, nasa bahay ka Te. Ha? Lamig, super lamig. Hi love. Adesso a parte gli scherzi, sto meglio prima o meglio adesso? Sei meglio adesso? Davvero? Te lo metto. Bacio. Dai bacio. Siamo la coppia più bella del mondo e ci E poi dispiace davanti. per gli altri. That is... Love, gusto niyo ako kantahan niya? Kali dan naman to. So, 20, 23. Okay. That's type of fruit na peach. Peach. Giusto pitch. So, ang putik. Non è una bene, però. Sì, Non è venuta secca, se quello là. per forza. Fai entrare già, facciamo entrare.